Che noi cosa facciamo tutta la vita? Continuiamo sempre a cercare disperatamente quella metà, quella nostra metà, che abbiamo perduto. Non so cosa fare, non mi sono innamorato. O forse sono io che non sono capace d'amare. Perché te la fastidio? Ma che vuoi? Ma che vuoi? Ci sono belli motivi, sai, per andare a letto un po' Sono ingenuo io perché pensavo si facesse per amare. Non esagira, se non finisce che te ne vado. L'altra sera quando non si è presentato la festa, stavo impazzendo, te lo giuro. Stavo dando di macchia, volevo andare a sentarmi sulla tendenziale. Sì. Ma diciamo che Simone sta cercando il suo terreno. Mi sono cazzato quel coglione di Simone che mi sta a far diventare matto mi sta a far diventare. Non è che sei rosicato solo perché io c'ho una che mi batte i pezzi e te ben bianco da te. C'ho un'altra che cazzo. Adesso mi dici che cazzo te l'ha detto? Sì. Hai rosicato perché non ci sei stato? Cazzo scegliermi, mi ha detto a nessuno che sia un progetto. Ma affanculo. Perché vuoi soltanto sapere tu chi cazzo sei? Che cazzo fai? È grave quello che hai fatto, lo capisci sì o no? Io ho passato un mese a cercare di capirsi. E ora vengo a scoprire che tu hai fatto la cosa del genere a B. Simone si sta mettendo a guarda. Simone si fa una cazzata, fa un cazzo. Oh, lascio, lascio. Con te lascio, va bene. E adesso è perso, Simone. Simone non l'hai perso. Simone non l'hai perso, Minister Littorio. «I am love in a rainbow, in a rainbow, the sun». Simone! Io sono io. «I am love, in a rainbow, the sun». Per me non bisogna mai rinunciare a noi stessi, qualunque cosa sia.